Buon pomeriggio, ben trovati a Sicilia 24 Focus. Oggi parliamo dell'Etna, delle bellezze dell'Etna, ma anche della stagione sciistica che è appena incominciata. Lo facciamo in compagnia di Francesco Russo Morosoli, ospite in studio qui a Catania con me. Buongiorno, buon pomeriggio Francesco Buon pomeriggio Russo. A tutti e buon inizio anno. Grazie anche a te, e con Emilio Messina, che è un bravissimo fotografo, videomaker e anche una guida naturalistica. Buon pomeriggio Emilio. Buon pomeriggio a tutti. Bene, allora, visto che ti ho citato in apertura, farei subito vedere, così apriamo la puntata in bellezza e scoprirete perché uno dei tuoi reel che è diventato virale in giro per il web e quindi per il mondo. Vediamo l'incanto dell'Etna. Abbiamo visto questo breve contributo che per i social deve essere necessariamente breve per andare virale, però quanto tempo ti ha impiegato, quanto tempo hai impiegato per realizzarlo, Emilio? Veramente tanto. In realtà qui si va ad inseguire i capricci, fra virgolette, buoni della montagna, cioè aspettare quella neve in quel modo che coprisse letteralmente ogni piccolo centimetro di roccia lavica, perché abbiamo visto un paesaggio che solitamente è completamente nero, invece adesso nel video appunto è completamente bianco. Peraltro il video integrale lo si può trovare su YouTube, che dura molto di più, e lo si può apprezzare in modalità landscape. Benissimo, e ovviamente questo video, anche altri che hai realizzato, ha fatto il giro del web, tantissime condivisioni. In qualche modo tu con il tuo lavoro, con la tua passione, sei diventato un ambassador dell'Etna. Non lo so se insomma è possibile utilizzare questo termine, però sì, sicuramente grazie a questo tipo di lavoro l'Etna arriva molto molto lontano, quindi diamo l'opportunità a coloro che non possono visitarla dal vivo di vederla attraverso i social, di vederla attraverso le foto e i video che vi assicuro mi scrivono dall'altra parte del mondo e mi dicono: Emilio, io sto riuscendo a fare conoscere il nostro vulcano anche qui in Giappone, in Norvegia, in America, grazie al lavoro che fai. E poi magari quella gente invogliata da questi contenuti viene a trovarci. Viene a trovarci e necessariamente prende la funivia dell'Etna, vero Francesco Russo Morosoli, patron di Funivia dell'Etna. Subito a caldo, che impressione ti hanno fatto queste immagini con un territorio, con un'immagine bianca assolutamente diversa dal solito, da come siamo abituati a vedere l'Etna? Sembrava anche quasi un paesaggio un po' lunare. Sì, sono immagini bellissime, non per niente sono diventate virali. L'Etna ha io dico sempre che l'azienda, la Funivia dell'Etna, così come anche la stazione sciistica di Piano Provenzana, è un'azienda double face. In estate è una stazione escursionistica con problematiche da stazione escursionistica, abbiamo un paesaggio lunare e il colore prevalente ovviamente è il nero. In inverno diventa una stazione sciistica con tutte le problematiche di una stazione sciistica e con un manto nevoso che quest'anno per fortuna è presente, contrariamente ad anni passati disastrosi, per cui speriamo di goderci questa stagione. Assolutamente, siamo qui proprio per parlarne. Ovviamente quando si parla di Etna si potrebbe parlare per ore e ore e ore. Cerchiamo di concentrarci intanto sulla stagione sciistica, che quest'anno è partita con un buon anticipo rispetto agli altri anni. Almeno da 3 anni non si riusciva a sciare tra Natale e Capodanno. Quest'anno c'è stata tanta neve, è arrivata, e c'è stata la corsa
mossa degli operatori, quindi vostra in questo caso, per preparare le piste. Le piste sono aperte, manca solo quella dell'anfiteatro, ora spiegheremo perché, ma quali sono le difficoltà legate appunto al territorio per rendere fruibili i 7 chilometri di piste del comprensorio di Piano Provenzana Etna Nord. Francesco. Dunque, le difficoltà sono molteplici. Anzitutto, come dico spesso, non si può fare una programmazione sull'Etna perché siamo alla mercé di quando cade la neve, siamo alla mercé se la neve resta o se il vento la porta via, siamo alla mercé del vulcano. Dico sempre che le piste possono essere ben innevate, ben battute, perfette, ma poi basta arriva solo la spruzzata della una cenere sbuffata di cenere e le piste si riempiono di sabbia e possiamo chiudere la stazione. Ecco, queste sono le difficoltà di sciare, dello sci, anche di mantenere la neve sull'Etna, che è un territorio assolutamente particolare perché l'Etna, lo ricordiamo, è un vulcano attivo, il più grande vulcano attivo che abbiamo in Europa, e quindi nonostante tutto noi siamo siciliani, ci proviamo, voi che fate questo da una vita con grande tenacia, riuscite poi a portare a casa il lavoro. Sì, il lavoro comincia già dall'estate, perché non dimentichiamo che c'è tutto un lavoro di preparazione per rimettere gli impianti in funzione, quindi tutti gli adeguamenti, tutto quello che si deve fare sugli impianti. Solo il riadeguamento della seggiovia è costato oltre 120.000 euro, dico, per cui solo un impianto, dico, per cui ci sono tanti lavori preparatori da fare in estate anche sulla stazione, la manutenzione degli immobili, e poi si aspetta la neve e c'è la gran corsa a sistemare e preparare la stazione, perché alcuni lavori come la messa in sicurezza delle piste con i paletti, le reti e i materassi vanno fatti con la neve, perché altrimenti resterebbero sepolti. Tra l'altro ovviamente sul nostro vulcano il meteo cambia anche repentinamente, ci può essere il sole, poi arriva il vento, cala la nebbia, cambia davvero lo scenario immediatamente. Questo ce lo potrà confermare anche Emilio Messina, dal quale andrò tra pochissimo. Quindi cosa devono fare gli operatori? Devono lavorare di riporto, no? Prendere la neve da una parte, portarla dall'altra. Esattamente, questo è il motivo principale per il quale ancora l'anfiteatro non siamo riusciti ad aprirlo, perché il vento fortissimo che c'è stato durante le nevicate ha fatto sì che la neve fosse paradossalmente più presente nelle quote basse che nelle quote alte, quindi sull'anfiteatro ci sono parecchie, direi troppe zone scoperte, e vediamo adesso di individuare alcuni accumuli magari a valle, cercare di portarla fin su a monte. Come si porta? Con i nostri mezzi. Quindi sì, dovreste caricare il mezzo di neve, andare là e scaricarlo. Sì, esattamente, e comunque insomma fare tutti i riporti anche con i battipista, insomma c'è un lavoro di fioretto non facile, però poi sciamo guardando il mare su un vulcano, sentendo il respiro del nostro Mongibello, che magari appunto si sentono le attività di degassazione. Questa è una cosa impagabile, direi unica al mondo. Vero Emilio Messina, questo è quello che poi riprendi tu con le tue telecamere? Assolutamente, la tenacia di quello che facciamo sull'Etna è unica, perché no, come spiegava Russo Morosoli, non è assolutamente facile portarle avanti. Anche con l'escursionismo spesso è così. Può capitare che mentre si è in escursione, io da guida naturalistica mi sono trovato diverse volte anche in scenari simili, cioè sono in escursione, parte l'eruzione e quindi insomma la ricaduta di cenere magari ce l'hai a favore e il prima possibile devi riuscire a rientrare. Ovviamente cerchiamo sempre di fare escursioni che non mettono in alcun modo in pericolo le persone che portiamo, però può capitare di diciamo, assistere a fenomeni vulcanici bellissimi a distanze chiaramente di sicurezza, però dove insomma ci sono questi imprevisti. E questo l'abbiamo visto anche con le eruzioni dell'Etna. C'è una clip sempre presa dalla tua pagina Instagram, Emilio Messina Photographer, con la lava. Invito la regia mentre parliamo a mostrarcela. E tu cosa fai? Perché mentre qui gli operatori della montagna, gli operatori del vulcano di Funivia dell'Etna aspettano la neve, o come gli sciatori, anche voi la aspettate la neve, aspettate le eruzioni e subito correte in alta quota.
Sì, esatto. A Ti qualsiasi tiene ora. sempre a qualsiasi ora del giorno e della notte. Io ho lo zaino all'ingresso di casa mia pronto con batterie cariche e tutta l'attrezzatura possibile per riuscire ad arrivare, diciamo, ove possibile per fare quel tipo di riprese lì. E quindi sì, ovviamente quello che noi aspettiamo sono tutte le stagioni nel nostro vulcano, perché non sottovaluterei anche tutto l'aspetto naturalistico a basse Assolutamente. quote. Per esempio l'autunno con il foliage, io sono un appassionato anche di fotografia di alberi monumentali, per esempio, che anche in quelle occasioni, diciamo, autunnali si colorano con colori spettacolari. Quindi sì, assolutamente aspettiamo tutte le stagioni. Dove si trovano gli alberi monumentali sull'Etna? Ma per esempio l'Ilice di Carrino, che forse è il più famoso insieme al Castagno dei Centocavalli, ma l'Ilice di Carrino si trova in territorio di Zafferana, tra Zafferana e Milo, è un leccio monumentale di circa 700 anni con una chioma estesissima, veramente un albero incredibile. E poi c'è sempre la neve che in questo momento sta regalando grandi soddisfazioni sia agli operatori e di tutto il comprensorio, diciamo, di Piano Provenzana, tutti gli operatori economici che non sono solo, non siete solo voi, ma ovviamente ci sono i ristoratori, gli albergatori, le persone, i commercianti che vendono i souvenir, tutto l'indotto legato all'Etna, gli sciatori, ma poi ci sono anche i dolori, ovvero cosa? Le file, le attese, la mancanza dei parcheggi. Noi siamo andati, abbiamo documentato il primo giorno di apertura degli impianti Russo Morosoli e quello che abbiamo notato è che arrivato a un certo punto si è formato un tappo, no? Le auto non potevano più salire perché dovevano aspettare che si liberassero dei parcheggi. Sì, purtroppo il tema dei parcheggi è un tema dibattuto da anni che non è di competenza della mia società, in quanto i parcheggi sono pubblici e sono le istituzioni che dovrebbero occuparsi dell'allargamento degli stessi. Quindi in questo caso chi sono? Il comune di Linguaglossa, Belpasso? Sì, sono tutti, sì, principalmente il comune di Linguaglossa, insomma, dovrebbe occuparsi di mettere a punto una strategia per far sì che questi parcheggi possano essere ampliati almeno, oppure mettere dei servizi navetta che sono stati fatti anche da privati negli scorsi anni, che però sì, migliorano un po' la situazione ma non la risolvono. Andrebbero gestiti bene. Allora, siccome questo è un argomento delicato che vogliamo affrontare bene, ci fermiamo un attimo per una pausa pubblicitaria e torniamo tra poco. Ritorniamo in studio con il Focus 24, stiamo parlando dell'incanto dell'Etna, a volte tante gioie ma a volte anche dolori. Ricordo il numero al quale potete mandare i vostri messaggi, il 342 7455 005. In mia compagnia c'è Francesco Russo Morosoli, stavamo parlando dei servizi legati appunto all'Etna, al vulcano. Siamo a Piano Provenzana, è partita la stagione sciistica, si scia, gli operatori di funivie dell'Etna hanno fatto di tutto per aprire in tempi record, ovviamente sempre in base alle condizioni del meteo che rendano possibile sia l'innevamento che appunto l'apertura delle piste. Però poi cosa succede? Succede che gli sciatori arrivano e spesso non possono parcheggiare le auto, perché c'è un gran pienone, anche perché in questo momento, ormai da diversi anni, si scia solo sul versante nord. Sì, si scia solo sul versante nord perché purtroppo il cambiamento climatico, l'esposizione di Nicolosi Nord, quindi a sud, e il vento fa sì che fondamentalmente ci sia la possibilità di sciare solo su un comprensorio. Questo ha acuito i problemi perché dapprima gli sciatori venivano smistati e quindi avevamo un'area di respiro su 2 stazioni, adesso chiaramente su una stazione abbiamo il carico concentrato, il massimo carico, e tutto nello stesso momento, tutto nella stessa ora direi. Quindi chiaramente aumentano le difficoltà e aumentano i problemi. Anche per voi sarebbe utile avere una migliore gestione dei servizi legati all'arrivo dei turisti, degli sciatori sull'Etna?
Certo, cominciando dai parcheggi, chiaramente più macchine, più sciatori significa più indotto, non significa solo più sciatori e quindi più biglietti, ma significano anche più consumazioni, significa più noleggi, significa più tutto. Più lavoro per tutti quanti, per tutto l'indotto. Per cui chiaramente un parcheggio che possa ospitare più macchine è chiaramente una cosa che va a beneficio di tutti. Ma in questo momento non c'è un tavolo tecnico aperto, una cabina di regia per questi 2 mesi per la gestione di questi, perché poi saranno alla fine 2 o 3 mesi? Che io sappia no. Che io sappia no, però non vorrei sbagliarmi, ma credo che e comunque sia, qualora ci fosse stato, il tavolo tecnico doveva essere fatto ben prima. Ci scrivono nel frattempo da casa: lunedì ero lì a sciare a Piano Provenzana, c'erano, penso che lunedì 30 ero lì a sciare, ci sono stati parecchi interventi dei soccorsi. Sì, ovviamente la Polizia di Stato in questo momento è operativa sulle piste. Emilio Messina, tu invece dal tuo punto di vista di guida naturalistica in questo periodo, stiamo parlando del periodo diciamo con la neve sull'Etna, cosa vedi, quali sono i disservizi dal tuo punto di vista che andrebbero migliorati? Sì, sicuramente la gestione delle strade anche per arrivare ai luoghi come Piano Provenzana o Rifugio Sapienza. Cosa voglio dire? Voglio dire che spesso purtroppo chi vuole raggiungere questi luoghi mette le catene solo all'ultimo momento, quando ormai è troppo tardi, e quindi si creano anche file e ingorghi molto prima di arrivare a Piano Provenzana. Ecco, andrebbe gestita anche un po' meglio questa cosa qui, magari con dei controlli all'inizio che ogni tanto, devo dire, vengono fatti dalla Polizia Municipale o altri organi. Però secondo me una cosa che andrebbe fatta un po' meglio sarebbe liberare bene le 2 corsie con gli spalaneve. Sì. Spalaneve che spesso i comuni non hanno e chiedono a voi. E che ribadisco che i parcheggi non sono di mia competenza, né l'allargamento né la pulitura. Spesso capita che gli organi istituzionali chiedano aiuto a me. Ecco, io da questo punto di vista potrei fare anche una piccola polemica, nel senso che bisogna capire se la funivia, seppur ribadendo che è assolutamente un'azienda privata, l'impianto è privato su terreni privati e che quindi non c'è ingerenza col pubblico, o diciamo, la vediamo sempre sotto un aspetto privatistico e quindi è privata, oppure se deve essere, diciamo, coinvolta anche fra virgolette, nelle decisioni pubbliche. Perché io mi trovo 2 anni fa, quando c'è stata la tormenta di neve, i pali divelti dalla luce. Mi ricordo perché ovviamente abbiamo fatto il servizio, c'era anche gente che era rimasta bloccata in alcune strutture alberghiere, non si riusciva ad arrivare. Le attrezzature non adeguate dei comuni avevano addirittura rovinato la strada, perché se poi non hai le macchine adatte a togliere la neve e ci vai con il classico Bobcat, sì, rischi di togliere sì la neve, ma di togliere anche il manto stradale, quindi fai un ulteriore danno, e quindi poi siete intervenuti anche voi. Sì, perché io in quel frangente, pur avendo i lavori da fare nelle mie stazioni sciistiche, ero chiamato dalla Protezione Civile, certo, ero chiamato dalla città metropolitana i cui mezzi erano rimasti intrappolati nella neve. Insomma, ho dovuto riaprire le strade, ho dovuto dare una mano alla Protezione Civile, posso dire senza timore di smentita che le strade le ho riaperte io, sì, col mio personale, lavorando giorno e notte, fino alle 2, fino alle 3 di notte. Ho salvato ho fatto un intervento, ho salvato anche dei cani rimasti, sì, intrappolati sulla neve, in mezzo alla neve. Abbiamo ripristinato i collegamenti nelle varie chalet. Insomma, abbiamo fatto di tutto. Allora io vorrei capire, quando cade la neve, allora l'azienda diciamo, è parapubblica, usiamo questo termine così, siamo anche in una chat della Protezione Civile, veniamo coinvolti perché dobbiamo dare aiuto. Poi, come per agganciarmi a quello che diceva Emilio Messina, dico, durante la stagione escursionistica invece al primo sbuffo chiudiamo tutto.
e io non vengo assolutamente interpellato sulle procedure di chiusura, non vengo interpellato, non sono invitato nei tavoli tecnici con la prefettura. Dico, poi però quando chiudono e i turisti salgono a frotte lo stesso, sono io che me la devo vedere per riportare tutti giù, per riportarli in salvo, per metterli in sicurezza. Dico, allora bisogna capire se l'ordinanza viene fatta per dire io sono a posto, oppure se l'ordinanza viene fatta realmente per salvaguardare l'incolumità pubblica, perché sono due cose distinte e separate. Emilio Messina, abbiamo un assist che riguarda i turisti e questo è quello che fai tu anche, la guida naturalistica. Sì, infatti dico, il dialogo delle istituzioni andrebbe fatto con tutti gli organi che operano sul vulcano, assolutamente realtà grandi come quella di Russo Morosoli, però anche con tutte le guide, perché siamo veramente decine, centinaia che operiamo sull'Etna e anche noi non veniamo mai interpellate per nessun tipo di decisione che preveda insomma chiusure, aperture, ma non solo, anche sentieristiche, anche di rifugi. Invece siamo una grande risorsa e andrebbe aperto un dialogo, perché il flusso turistico che gestiamo, che abbiamo tra le mani, io e tutti i miei colleghi, è veramente enorme. Facciamo conoscere letteralmente il nostro territorio, siamo proprio coloro che portiamo a spasso e raccontiamo dei nostri territori queste persone. Ecco, chioso con un dato. Dati ufficiali del Soccorso Alpino Nazionale parlano di quasi 9.000 interventi che sono stati effettuati di soccorso, con 26 morti nel 2023. Nel 2024 per fortuna questo dato è sceso. Dico, ma rimane comunque un dato... sull'Etna? No, a livello nazionale. Okay. No, stavo facendo il paragone proprio perché quasi 9.000 interventi, 23 morti nel 2023, scendono nel 2024, ma rimane comunque sia il problema. Sull'Etna lo sapete quanti morti ci sono stati per cause vulcaniche? Zero. Però si chiude. Allora vorrei dire, chiudiamo il Gran Sasso. Sono morti la settimana scorsa, sono morti 2 escursionisti, sciatori, benissimo, allora chiudiamo anche il Gran Sasso. Emilio, quali sono le difficoltà quando andate a fare una escursione con i turisti? Ovviamente non vi addentrate in territori troppo pericolosi, però appunto come ci si approccia al nostro vulcano? Ma sicuramente tenere sotto controllo tutto quello che sono gli strumenti di tremore vulcanico. Se alcuni di noi hanno contatti anche con vulcanologi, sapere, con la protezione civile, sapere il vulcano cosa sta combinando, fra virgolette, è importante. Seconda cosa da non sottovalutare mai, è il meteo sulla nostra montagna, perché una delle poche alture che abbiamo appunto nel Mediterraneo e il clima e il meteo possono essere davvero imprevedibili. È imprevedibile, volte, il meteo dell'Etna è davvero imprevedibile, può cambiare da un momento all'altro, dal sole arriva la nebbia, il freddo, il vento improvvisamente. Però se si è informati e si tengono sotto controllo almeno alcuni parametri, si riesce a dare anche un'esperienza ottimale ai turisti che portiamo su. Quanti turisti tu porti su ogni anno? Adesso devo dire che ho ridotto un po', però ci sono stati anni che anche 100-150 persone durante una stagione. Ho ridotto perché mi sto dedicando molto di più alla fotografia e al video, però continuo con l'esperienza di guida naturalistica. Il tuo racconto foto e videografico dell'Etna penso ti abbia dato anche delle soddisfazioni a livello internazionale. Assolutamente sì, ed è una grande emozione quando emittenti internazionali come TV France o BBC o altri documentaristi importanti ti contattano per chiederti materiale sull'Etna, e certe volte non solo, perché magari mi ingaggiano anche per andare a fare lavori fuori. Sono stato sul Vesuvio, sono stato sullo Stromboli, a Madeira, un'isola portoghese al largo dell'oceano, sempre per lavoro, quindi l'Etna è riuscito a darmi una vetrina e a ampliare, diciamo, il mio lavoro. Che poi tu in realtà hai cambiato rotta, perché prima non facevi questo lavoro. Assolutamente, tu lo sai bene, ti ricordi. No, io prima lavoravo sempre con l'immagine, ma mi occupavo di videomapping e video installazioni. Facevi il VJ. Facevo il VJ. Il visual esatto, DJ. sì. Il visual DJ.
Poi Esatto, hai esatto, per cambiato. anni. Sì, sì, ho avuto sempre una passione per la natura e quindi a un certo punto in maniera matura ho abbandonato un mondo e ho approfondito l'altro che è sempre stato in realtà dentro di me. Bellissimo. Allora, leggiamo un paio di messaggi che sono arrivati da casa. Russo Morosoli. Intanto ci chiedono perché non fare lo ski pass online, si eviterebbe di fare file chilometriche. Allora, gli ski pass online per le gestioni invernali sono di due tipi, uno che non ci risolverebbe il problema e un altro che in parte lo risolverebbe, in parte ne creerebbe degli altri. Allora, generalmente il sistema più diffuso dello ski pass online è che uno lo acquista, però poi si deve recare comunque al botteghino per far sì di avere lo ski pass col chip dentro che faccia sbloccare il tornello per accedere all'impianto. Questo più o meno è come funziona praticamente in quasi tutta Italia. Per cui questo non risolverebbe il problema del fare la fila al botteghino. Poi c'è un altro sistema che però ci devono essere o delle pick-up box dove uno prende questo tesserino magnetico e poi deve comprarlo online, mettere il codice in questo tesserino e far sì di poter così sciare, che è abbastanza complicato. Vorrei ribadire che non sarebbe, cioè è ingeneroso, diciamo, attribuire delle responsabilità al gestore per un giorno in cui c'è stato ovviamente un'affluenza dovuta al fatto che c'è una sola stazione e dovuta al fatto anche che le code si formano anche perché gli sciatori, giustamente o non giustamente, chi non trova il portafoglio, chi lo cerca in una tasca ma il giubbotto è nell'altra, poi dobbiamo spiegargli come fare e poi non funziona la carta di credito, dico, per cui si crea del tempo. Noi abbiamo 4 cassieri, uno a Monteconca e 3 in Seggiovia al Pusciò, per cui per una sola, diciamo, giornata sarebbe, come dire, un po' ingeneroso e abbiamo sganciato i tornelli proprio perché abbiamo ritenuto di doverli sganciare per favorire l'imbarco e non far uscire lo ski pass e il tesserino come funziona per esempio a sud durante la stagione escursionistica, dove lì siamo al top dell'avanguardia per quanto riguarda la gestione dei varchi. Proprio per facilitare e non far perdere tempo per le procedure di imbarco. A proposito di Etna Sud e di stagione escursionistica che dura tutto l'anno, ci chiedono, in questo caso ti hanno preso anche per diciamo, ti vorrebbero chiedere una informazione, sì, e siamo in chiusura, che andrebbe risolta anche semplicemente con una telefonata. Chiedono quanto costa 2 adulti e 3 ragazzi prendere la funivia, dice è troppo costoso. Effettivamente è così, è troppo costosa? Allora, qui si aprirebbero, diciamo, forse avrò dormito male stamattina e sono abbastanza polemico. E siamo in chiusura? Siamo in chiusura. Allora, funivia del Monte Bianco, il costo al botteghino è di 63 euro andata e ritorno. La mia funivia costa 50 euro, ma è un costo che è rivolto solo al pubblico straniero. Il residente in Sicilia, ricordo che con 15 euro a biglietto fruisce dell'escursione. Quindi che sia chiaro, il residente in Sicilia paga solamente 15 euro, il turista straniero paga 50 euro su una funivia che è stata distrutta 5 volte dal vulcano senza nessuna copertura di assicurazione, perché nessuna compagnia al mondo mi assicura sull'Etna e bisogna uscire tanti milioni di euro per ricostruirla ogni volta che viene distrutta. Quindi se costasse di più già sarebbe giustificato, perché io non posso fruire di una copertura assicurativa e sarebbe giustificato avere un tesoretto per far fronte a queste evenienze. In più costa meno di una funivia che non ha niente, cioè noi non abbiamo niente da invidiare al Monte Bianco, anzi forse al contrario, loro saranno la vetta più alta d'Italia, ma noi come vulcano siamo la vetta più alta d'Europa, per cui, ripeto, perché dobbiamo lasciare
50 euro in tasca al francese, al tedesco, all'inglese che viene a lasciare del denaro nel nostro territorio, paga Comunque, e paga caso, tranquillamente, quando noi all'estero invece paghiamo tranquillamente qualsiasi cifra ci vogliono. In ogni caso, come detto prima, è un impianto privato e il gestore è libero di porre il proprio prezzo, però questa cosa che io ad esempio non ricordavo, che c'è un prezzo agevolato per i siciliani, sicuramente è un gesto anche di affetto e di fiducia nei confronti dei tuoi concittadini della nostra regione. Emilio, siamo in chiusura. Una battuta per chiudere. Etna, gioie e dolori, visto che siamo anche in apertura di anno nuovo per questo 2025, cosa ti aspetti e cosa ti auguri? Ma io mi auguro un dialogo molto più stretto fra tutte le realtà che sono sull'Etna. Quindi tra noi guide, tra le guide alpine vulcanologiche, tra la funivia, tra gli altri operatori, perché spesso capita che si opera ognuno per i fatti propri. Invece, se abbiamo più sinergia e riusciamo a portare ancora più in alto il nostro territorio, a farlo conoscere meglio e ad avere anche delle offerte che non hanno niente ad invidiare con l'estero, che già sono in parte così, però insomma avere una sinergia fra tutti noi può soltanto essere super utile. Io peraltro faccio parte del direttivo di Federescursionismo Sicilia in quanto guide e siamo qui, siamo disponibili al dialogo. Mi rivolgo ovviamente a tutte le realtà che stanno sul nostro vulcano in generale. Ringrazio la funivia anche per quello che fa per noi guide, perché noi per esempio quando portiamo turisti che sono fuori di Sicilia, noi anche paghiamo meno per poter riuscire a offrire un servizio e salire a certe quote e poi rivolgerci, per carità, alle guide vulcanologiche, però è una gran cosa per esempio questo dialogo che c'è con la funivia. Bene, grazie Emilio. Russo Morosoli, siamo davvero in chiusura, abbiamo anche sforato, visto che inauguriamo l'anno con il nostro focus, un augurio per il 2025. Io non posso che rinnovare gli auguri a tutti, speriamo che faccia un'altra nevicatina, che non sarebbe male, così aprendo anche l'anfiteatro diamo respiro ancora di più agli sciatori che così non affolleranno tutti gli unici siti che ci sono, e auguri a tutti. Magari anche una nevicatina a Etna Sud, ma se dovesse nevicare, aprite Etna Sud? Assolutamente sì. Il problema, ma ci vorrebbe un altro focus, è che i miei impianti, quelli privati, sono assolutamente efficienti e in perfetto stato. Quelli pubblici, comunali, sono ormai ferrovecchio, e quindi se apriamo si dovrebbe sciare solo con la funivia di mia proprietà e con lo ski lift Montagnola di mia proprietà. Ecco, questo effettivamente dovevamo approfondirlo, ma non arriviamo con il tempo, quindi rimandiamo ad una prossima puntata. Grazie Emilio Messina, grazie Francesco Russo Morosoli, grazie a tutti i telespettatori, alla prossima.